signora lei dove va cos'è andali? io? oh mamma l'ho bella presa signorina lei è un pantalonico perché dalla macchina laggiù mi sono mi pareva di vedere qualcosa, vedi la bella macchina scappottamento 2019 si vedono uno per uno, un funghetto per uno, qual'è di riccardo e qual'è della città alla città alla città all'acchina questo si vedono a loro ciao ragazzi che mi è rimasto un foglio in mano e mezza sigaretta restiamo un po' di tempo ancora tanto non c'è fretta che c'ho una frase scritta in testa ma non l'ho mai detta perché la vita senza te non può essere perfetta quindi marlena torna a casa che il freddo quasi fa sentire quindi marlena torna a casa che non voglio più aspettare quindi marlena torna a casa freddo qua la si fa sentire che vi marlana torna a casa ma i giovani va via ah no, mi fai a fare perché? mi fai a gioco mi fai a gioco mi fai a fare è un'altra cosa è un'altra cosa è un'altra cosa è un'altra cosa ah no L'occhio umano si interrompe per imparare a perdonare tutte le mie colpe Perché anche gli angeli appoltano paura della morte Che mi è rimasto un foglio in mano e mezza sigaretta Corriamo via da chi c'ha troppa sete di vendetta Da questa terra ferma perché ormai la sento stretta Ieri ero quiete perché oggi sarò la tempesta Quindi Marlena torna a casa Che il freddo qua si fa sentire Quindi Marlena torna a casa Che non voglio più aspettare Quindi Marlena torna a casa Che il freddo qua si fa sentire Quindi Marlena torna a casa Che non voglio più Prima di te non so non faccio la lascia che ti racconti Avevo una cazza squalcina e portavo Niente da aggiungere Questa città si affacera Quando ci vede raggiungere Tra l'essere vittime E i russi c'è Che porta la luce dentro le tenebre Ti libera Da queste catene splendenti e lucide Ed il dubbio mio Se fossero morti oppure rinascine Quindi Marlena torna a casa Che il freddo qua si fa sentire Quindi Marlena torna a casa Che non voglio più aspettare Questa è una bella forza Non solo li trovo Chi li ha trovati questo? Voleva verità Voglio portare il coraggio Oh e sono due E sono due Meglio vedere anche l'accanto Oh come vuoi portare l'unibosco? Oh no vai Aspetta Ci aveva il fratello Vai andiamo Che freddo qua Oh e sto facendo i video Ho capito Aspetteranno Tanto più quanti funghi c'è Possano guardare questi Possano aspettare Oh Ho fatto anche croc Io sono già soddisfatto Posso andare a mangiare la bistecca Io sono più soddisfatto Dopo la bistecca Va Cammino per la mia città Ed il vento soffia forte Mi son lasciato tutto indietro Il sole all'orizzonte Vedo le case da lontano Non chiuso le porte Ho per fortuna La sua mano E le sue guance russi E mi ha raccolto da per terra